E così, cari amici dei Custodi della Memoria, siamo arrivati al sito che vi volevo far vedere per collegare al video di Borucca. L'avete riconosciuto, questa domus qua iconica? Siamo praticamente nel sito di Sos Furrigesos, siamo nei territori di Anela. È una necropoli pazzesca, conosciuta anche da non tantissimo, perché un centinaio di anni. Già però il Taramelli di decorazioni e di motivi decorativi non ne parlava. Iniziava il Conto a parlare dell'importanza per quanto riguarda i segni cultuali di questa necropoli. È un quadro che poi si è ingrandito molto con gli studi della professoressa Tanda, per poi chiudere un po' il cerchio con gli scavi della numero 15, che sta più su. Non sta in questa parete, ma la numero 15 sta da quella parte, sta più su, ed è quella che probabilmente, se ho capito bene, è stata l'unica indagata di questa necropoli. Questa necropoli appunto è straordinaria. Sono circa 18 gli ipogei, molti sono monocellulari, diverse domus sono bicellulari con lo schema a T. È straordinario perché sono un centinaio gli elementi figurativi di questo sito. Pilastri, colonne, lesene, ma non solo, coppelle, focolari, incisioni, pitture, disegni. Insomma, chi viene al sito potrà ammirare false porte con stipiti e architravi scolpiti in leggero rilievo, oppure potrà godere della vista di una protome bovina scolpita in basso rilievo e dipinta di rosso. E ancora una quantità di fossette o coppelle, vedete voi, ce ne sono più piccole, ce n'è poi una al centro, in una domus c'è la maggiore, forse da interpretare come focolare. Tanti petroglifi, sono circa 35 nella numero 8, attorno ad un duplice motivo corniforme, il quale sovrasta ancora una falsa porta. Ma non finisce qui, perché troverete una domus strepitosa, la numero 15, quella che ho menzionato prima, con i famosi e meravigliosi antropomorfi incisi a martellina. Io mi trovo qua alla base come ho detto prima, della più famosa, della più iconica. La stele centinata di questa Domus de Janas è stata fatta in tempi successivi. Qua la necropoli era già ormai millenaria, perché è verosimile che questa stele fosse stata colpita nell'età del bronzo. Bene, ma cosa c'entra questa necropoli con la Domus di Borucca? Come collegare questo sito al sito di Borucca? C'è stata una frana qua, amici dei Custodi della Memoria. C'è stato un episodio molto violento e molto probabilmente qua il sito è stato abbandonato. Gli studiosi qua si sono accorti che praticamente ci sono due stili diversi di Domus de Janas. Sono 18, non dimentichiamoci. Alcune sono davvero elementari, ma molte sono decorate, molte sono strepitosi. Ed è verosimile che tra le domus più semplici e quelle più complicate ci sia stato appunto un episodio davvero violento. Un episodio che possiamo appunto collegare alla Domus di Borucca. Molto probabilmente un terremoto che qua ha fatto franare praticamente quasi metà di questo costone. Ma non lo dico io, lo dicono gli studiosi. Vero Sergio? Ciao Corrado e ciao a tutti quanti. L'analisi proprio di questo punto si rimarca un'attività di questo genere, cioè è una località interessata da una caduta di porzioni di questa parete di roccia. La caduta di questa porzione e il danneggiamento di queste domus è palesemente dovuto a un'attività probabilmente sismica, con evidenza perché non è un crollo, un distacco differenziato, ma un crollo unico dovuto proprio a un episodio singolo. E questo fa subito pensare che sia in collegamento con i danneggiamenti che si possono vedere nell'area attigua del Monte Acuto. Ok, abbiamo avuto anche l'opinione di uno studioso, di un geologo abbastanza importante nel panorama della geologia in Sardegna, Sergio Ginesu,
Bene, amici di Consiglio di Memoria, a me non mi resta che salutarvi, un'emozione davvero sempre più profonda, sempre più importante venire in questi luoghi. Io vi saluto, vi do un grande abbraccio dai territori di Anela, ci vediamo presto, ciao a tutti!